Sesta corsa dal Savio, ritirato Vicoletto Brid, sono in 6, Stepping Space Boy, Zoello, Gambit Broad, Alessandro Barra, Stecca Dimmar e Adorni Griff. Proprio Adorni Griff il favorito, numero 6 Antonio Di Nardo. In partenza Gambit Broad cerca di contenere Adorni Griff, che rimane per il momento il suo esterno perché si era sotto Stepping Space Boy. Insiste l'errore però di Stepping Space Boy. Numero 1 Stepping Space Boy squalificato. E Adorni Griff può ripiegare in seconda posizione davanti Alessandro Bar, ci sembra. Sì, Alessandro Bar in terza posizione, poi Zoello e in coda a Stecca Dimmar. 400 iniziali in 38. Gambit Broad una volta al comando cerca di moderare l'andatura, in schiena il favorito Adorni Griff, che sposta all'esterno, però vuole andare a fare match con il battistrada. Intanto i 600 in 47,3 ha fermato il leader e ora sulla progressione di Adorni Griff torna ad accelerare. Terza posizione per Alessandro Bar, e intanto se ne vanno gli 800 con un parziale in 14,3 davanti alle tribune. 1-1-6 il passaggio agli 800, insiste all'esterno Adorni Griff, si mantiene in vantaggio Gambit Broad lungo la corda Alessandro Bar a precedere Zoello e a Stecca Dimmar. Se n'è andato intanto il chilometro in 1:16,3. Adorni Griff torna all'attacco ma accelera Gambit Broad. I due alle prese, staccano gli avversari a 400 dalla conclusione, insiste a largo Adorni Griff. Gambit Broad però mantiene una lunghezza scarsa di margine. Metà dell'ultima curva superata con Gambit Broad in vantaggio, insiste all'esterno Adorni Griff, retta d'arrivo con Gambit Broad che ha una lunghezza da mantenere su Adorni Griff che si ripropone all'esterno, ma Gambit Broad controlla la situazione. Gambit Broad fin sul palo, Adorni Griff può essere soltanto secondo mentre Alessandro Bar è terzo a distanza. 1:13,8 il ragguaglio conclusivo, 28,8 l'ultimo quarto dopo 28,3 di penultimo quarto, e Gambit Broad si prende la rivincita su Adorni Griff che corre comunque alla grande. Vince però Gambit Broad, Natale Cintura per conto di Alessandro Gocciadoro, e la scuderia Stal Oculus.